E' un'altra domanda. No, no, non fa niente. Dov'è Brady? Stasera tocca Steve. Oh, giusto. Non svegliarti, torna a dormire. No. Non importa. Stai bene? Benissimo. Mi è solo venuto un groppo guardando le stupide cose di Capodanno da sola davanti alla tv. Vuoi che venga da te? Sono lontana, anni luce. No, posso, sai, posso prendere un taxi. La notte di Capodanno? Scordatelo, sto bene. Davvero, volevo solo parlare un po'. Tu torna a dormire. Ci vediamo domani. Buonanotte. Buonanotte. Ci sarà un grande avvenimento qui tra circa 46 minuti. Buonanotte. E' quasi l'ora. Champagne. Oh, signore, grazie a Dio, sei qui. Allora, mi ha preso a mano. Allora, mi ha preso a mano. We twa e ran a boot to the braes and pood the gawans fine. And we've wandered many a weary feet. It's an old lang syne. For old lang syne, ma joe. For old lang syne. We'll pack a cup. For old lang syne. For old lang syne. No sei sola. For old lang syne, ma joe. For old lang syne. We'll pack a cup for kindness yet. For old lang syne. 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 Grazie a tutti.